Ciao ragazzi, oggi facciamo un salto nella tradizione più pura, le tagliatelle in brodo con i figatini. Vai Giannico! Questo sarebbe l'intinguo, però l'intinguo lo faccio anche con i durei, con i buè. Questo qua invece è solo che fegato, l'ho messo via un po' macerare che cade via che il gustareo strano, Certo. con vin bello carico, tanninico che sta qua, te puoi mettere anche il massaia per capirsi. Mi uso vini molto forti, barricati da 15 gradi. Prima di andare avanti mi raccomando, iscrivetevi al mio canale YouTube, attivate la campanella, guardate la playlist dedicata a Giannico e adesso torniamo da lui perché le tagliatelle non voglio proprio perdermele, no. Mi metto su un po' di burro. Siamo già pronti. Perché il burro? Perché il burro? Il burro è stato sputanato, cioè è sta sputanato come grasso. Invece se è un burro buono, schimoso, mi fa crema, mi fa buono, invece l'olio non mi fa buono, mi frigge l'olio. Non so se hai capito. Certo. Io ho bisogno di cucinare, no di friggere. Se ha crema, cosa che l'olio non fa. E adesso, eccoli. Perché è importante che sia un vino particolarmente intenso, Giannico? Perché no, da comandare sempre l'abbinamento in bocca di grasso, burro, dei fegadini, dolce e di aroma di vino. Se il fegato, se il piatto, mangiando il sasso che da vino, devo farlo. Se il piatto, mangiando il sasso da fegadini, da freschini, devo farlo. Come si fa? Come hai fatto a maturare l'armonia di gusti? Questo è il segreto della cucina veneta. Il segreto della cucina veneta è in bocca che essere un equilibrio perfetto. Perché se sente massa una roba, massa un'altra, abbiamo sbagliato. Ma tu l'hai raggiunto continuando ad assaggiare? Amando la tradizione nostra, l'esperienza, la competenza, questo si chiama competenze. Noi invece lasciamo, come dire, insomma, sentito. Sento, Sì, che siamo io metto un giossetto tanto pa. Ah, che spettacolo. Guarda che spettacolo. Bello. Ti pensa una volta che usava una bella padea così di rame, solo a fornea e pipare. Che vuol dire? Cottura lenta. Lasciare sobbollire per quanto tempo? Ma finché se cucina lui, adesso ti vedrai che struccando la forchetta è cremosi, diventa bei fascioli, insomma. Se che una gallina vecchia che insomma l'ha fatto i suoi 3 anni di vita, magari anche a 4 perché siamo anche affezionati, no, che mettiamo per finire la cottura un po' di brodo buono. Dopo mi Stefano ormai traduito in 100 modi, dico sempre la mettezza del brodo che va. Certo. Vi dito il colore del brodo, cioè la mia pimpinea e dopo dentro della sorpresa. Che non mi fai vedere? No, adesso no. Adesso no. Se galline non strane, vedo. E gascio cristine, lo resta. Intanto lui va avanti. Dobbiamo fare le tagliatelle. Oh. Questi sono i gesti della nonna, Giannico. Sì, ma una volta era ancora più bravi di altri. Dopo vedo che mi ne faccio tutti i compagni, invece loro, io non so mia nonna come la faceva. Perché? Faccio tutti i compagni, cioè ne andavo fuori di 1 millimetro. Ma anche questa è la bellezza della cucina, no? Sì. Sì, beh, ho fatto una figura con una ricetta tua mal tagliati. Puttana, perché è importante che siano sottili e strette, Giannico? Perché loro ne gastano tanto dentro in acqua a boiere. Certo. Capito Sono com'è? una scottata?
una scottata, e dopo le cucino, e lo consiglio a tutti, quando ti fai una roba vegetale, di cucinare la pasta sull'acqua di cottura che te cucinare le verdure. Così il sapore è più intenso. Sì, perché resta tutto là, resta tutto là. E vedito? Che belle. Sempre questo colore incredibile, guarda che roba. Incredibile, guarda. Dopo, rispetto a una pasta asciutta, facciamo un'altra roba. Le mettiamo dentro qua. Le mettiamo dentro sul brodo, non sull'acqua, sul brodo, che ora l'ora è ciappa da brodo. I mettositi qua, sono quasi pronti. Cari, te li dici. Perché dopo ti dici, ma così semplice è la vita? Se è così semplice sì. E vengono richieste queste ricette, Giannico? Da matti. Sì. Quindi c'è la voglia di tornare alle radici. Ma certo che c'è la voglia. I tedeschi dicono che come mai che sulle nostre macellerie, sulle nostre vetrine, sui nostri banchi non c'è il fegato? Perché noi pensiamo che la roba più preziosa è il filetto o il filetto di pollo, invece la roba più preziosa, i tedeschi, ma anche per me, è il fegato. Oh, ma sento l'ultima, cioè proprio adesso che sei nei stellati Michelin, 3 stelle, 2 stelle Michelin, che è la moda del quinto quarto. Certo. Dei fegati, fegatini, durei, polmoni. Ma che Adesso, strano però, sono arrivati un po'. Che 20 euro o se sta cucina 20? Certo. Beh, io del quinto quarto sento parlare da anni ormai. È una roba da poretti. Certo. E com'è che adesso è una roba da sciuri? Come mai? Come mai? Questa è una bella domanda. Perché si ritorna alle origini. Ricco o povero, ritorna alle origini. A che robe ha che quando che tornavo a casa da scuola sentiva sto profumo dei fregadini, di pasta. Bisogna tornare a quello. No, ma non è che bisogna tornare, a me mi piace questo. Giannico, Sì? che il brodo, che le tagliatelle, ma mica con la forchetta. Come le maniamo? Perché le considera come un piatto unico? Prima mi mettere perché una volta, cioè, no, non è un consommé che va prima del pasto, è un piatto unico. Giustamente. E adesso gira, eccolo lì. metti in bocca. L'ho sentito il brodo. Ragazzi, sono deliziose. Per chi ama veramente la tradizione, questi sono i sapori della nonna, rivisitati o meglio preparati dal punto di vista di Giannico. Ed è un qualcosa di sensazionale. Complimenti Giannico, buonissime. Buonissime. Dopo il brodo che resta sotto, dopo ne bruciarlo. Si sorseggia col pane. Ragazzi, continuate a seguire il mio canale YouTube, i miei video, perché con Giannico ne vedrete ancora delle belle e delle buone. Mamma che roba. Complimenti. No, finiti di vuoi mangiare. No,